Al via a Rapallo il dragaggio della foce del San Francesco. L'operazione servirà per rimuovere le imbarcazioni ancora spiaggiate e ripartire con i lavori alla copertura del torrente. Ultimo giorno di lavoro per il comandante del distaccamento dei Vigili del Fuoco di Chiavari, Ubaldo Crino. In servizio nel Tigullio dal 1983 è arrivata la meritata pensione. Il motivo della nostra festa è che siamo figli di Dio. Nel tempo di Natale, messa del Vescovo nella casa di riposo Le Due Palme di Sestri Levante. Un presepe che racconta la storia e i simboli di una comunità, realizzato dai confratelli di Nostra Signora del Carmelo e aperto nella chiesa di Santo Stefano del Ponte a Sestri Levante, coinvolti numerosi giovani. Concerto benefico a sostegno dell'attività dell'Unione Italiana Ciechi e Ipovedenti a Chiavari. Grande presenza di pubblico per una serata di musica e integrazione, raccolti 1.200 euro. Da questa sera su Telepace 1 torna Sana Sanità, rubrica realizzata in collaborazione con il CAMIT. La puntata d'esordio farà sintesi del tour volto ad individuare le priorità dell'ASL 4 chiavarese. Buonasera a tutti gentili telespettatori e benvenuti nei nostri studi. Sono ripartiti a Rapallo i lavori di ripristino sul lungomare. Da questa mattina un pontone con a bordo una draga sta operando alla foce del torrente San Francesco per abbassare il fondale e permettere così la rimozione via mare di una delle imbarcazioni arenate sul litorale. Una volta completata questa fase potrà riaprire il cantiere per il rifacimento della soletta, fermo ormai da 2 mesi. Sentiamo il sindaco ai nostri microfoni. Queste imbarcazioni andranno via mare e non via terra, perché le dimensioni di queste imbarcazioni sono molto importanti, di conseguenza nei nostri sottopassi non possono passare. Che imbarcazioni sono? Questa è un chocolate di 30 metri circa ed è una delle più impattanti. Poi c'è una barca all'interno del golfo che si chiama Sueño, che andrà via il 7. Per portare via queste imbarcazioni ci vogliono circa 3-4 giorni di lavoro. Ogni barca ha una sua storia. Da lunedì l'amministrazione comunale, che è sempre in stretto collegamento con il porto, avrà un cronoprogramma di tutte le imbarcazioni che stanno uscendo. Quante ne mancano? Ne mancano visibili, sono circa una quarantina, e poi ci sono quelle invisibili, che sono molto di più, che sono affondate all'interno del golfo, che per rimuovere quelle bisogna fare una modifica ambientale. Un lavoro che viene portato avanti con le assicurazioni, ieri un tavolo di confronto, che cosa è stato deciso? Un lavoro costante, molto complesso, perché è la prima volta in Italia che succede una situazione analoga e di conseguenza non ci sono neanche dei precedenti per fare dei confronti. Ad oggi la situazione è monitorata e sotto controllo, di conseguenza noi siamo moderatamente ottimisti, perché per il mese di aprile Rapallo si troverà in una situazione completamente diversa. Quindi obiettivo aprile, primavera per ripristinare il lungomare. Sì, assolutamente, perché noi pensiamo che per quanto riguarda i danni dal punto di vista di impatto turistico, erano gli stabilimenti balneari sono a posto, perché hanno ottenuto tutte le autorizzazioni da parte del comune e hanno ottenuto una deroga per quanto riguarda la Bolkestein e hanno la possibilità di lavorare per i prossimi 15 anni, e di conseguenza questo è dà la possibilità agli operatori di investire, e quindi questa è stata risolta. La seconda è molto importante per noi, è la rimozione delle barche, e ne abbiamo rimosse più di 200 alla fine, quindi sono tantissime, e quindi ci auguriamo e siamo abbastanza convinti che fra 1 mese e mezzo di barche sulla passeggiata non ce ne sono più. Seconda fase è quella di lavorare sul nostro fondale. Dalle 21 di questa sera sino alle 6 di domani mattina sarà chiusa al traffico la provinciale 227 all'altezza dell'ingresso del Chelsea Palace Hotel a Rapallo. La chiusura della circolazione, sia veicolare che pedonale, è necessaria per permettere il posizionamento di una gru che sarà utilizzata nel cantiere aperto per ripristinare i danni provocati dalla mareggiata nello stabilimento balneare della stessa struttura alberghiera. Ultimo giorno lavorativo prima della pensione per il comandante del distaccamento dei Vigili del Fuoco di Chiavari, Ubaldo Crino. Entrato in servizio nel 1983, ha prestato servizio nel Tigullio, affiancando negli ultimi anni anche l'attività amministrativa come sindaco di Favale di Malvaro. Impegno questo che rimane mentre il comando dei pompieri di Chiavari passa temporaneamente al vice di Crino, Mauro Sanna, in attesa della nomina del nuovo comandante.
Abbiamo aiutato migliaia di persone in difficoltà e salvato tante persone, si legge sul suo profilo Facebook. Ma nella vita tutto passa e inizia ora un altro lavoro. Il pensionato, ma anche senza divisa, sempre pronta ad aiutare il prossimo, perché i pompieri si rimane per tutta la vita. Queste le parole del ormai ex comandante. Intervento dei Vigili del Fuoco di Chiavari questa mattina in località Tigliolo a Borzonasca. Con l'ausilio dell'autoscala hanno rimosso un albero pericolante che minacciava di cadere sulla linea elettrica a 6000 volts. Il pronto intervento ha permesso di salvaguardare il cavo e l'alimentazione elettrica della zona. I carabinieri della stazione di Moneglia hanno deferito in stato di libertà per guida in stato di ebbrezza alcolica un 36enne di Chiavari residente però nello Spezzino. L'uomo, alla guida dell'autovettura di proprietà della madre, è stato sottoposto a controllo da parte dei militari operanti e risultato positivo al test alcolemico con un tasso pari a 1,15 grammi per litro. Oltre alla denuncia è scattato anche il ritiro della patente di guida. Pagina ecclesiale del nostro giornale, continuano gli incontri del vescovo diocesano con le diverse realtà del Tigullio nel tempo di Natale. Questo pomeriggio Monsignor Tanasini ha presieduto l'Eucarestia nella Casa di Riposo Le Due Palme a Sesti Levante. Il motivo della nostra festa è che siamo figli di Dio. Queste le sue parole. Vediamo il servizio che abbiamo preparato. Essere figli vuol dire questo, sapere di non essere soli, di non essere mai abbandonati, di avere qualcuno che si occupa di noi con amore. E questo fa il Padre che sta nei cieli per i suoi figli. Essere figli di Dio è questo il motivo che sta alla base del nostro fare festa nel tempo di Natale. Lo ha ribadito Monsignor Tanasini, che ha presieduto la celebrazione eucaristica nella Casa di Riposo Le Due Palme di Sesti Levante. Noi siamo diventati figli attraverso il battesimo, ha sottolineato il Vescovo, ed è questo per noi motivo di festa. Gli anni passano e ciascuno di noi si prepara all'incontro con Dio nell'attesa e nella gioia di vederlo un giorno, nella consapevolezza di non essere soli nel nostro cammino su questa terra. Lo vedremo nella pienezza del suo amore per noi. Ci sentiremo abbracciati da Lui. Perché il paradiso è questo infinito abbraccio di amore. Quello che Dio, il Padre, darà ai suoi figli. Sono circa 80 gli utenti della struttura, 25 fruitori del solo centro diurno. In molti hanno voluto essere presenti e partecipare al momento dell'incontro nel tempo di Natale con il pastore della diocesi. Ascoltano e partecipano come possono, come riescono, al loro meglio. E devo dire che io ero un po' più indietro, ascoltavo e accompagnano tutte le parole della messa e diciamo che partecipano molto bene da questo punto di vista. Per noi è rinnovare un appuntamento ormai tradizionale col nostro vescovo, il quale tutti gli anni ci visita, ci dà una parola di benedizione e celebra con noi la Santa Messa nel periodo di Natale. Devo dire che tutte le volte con cui noi lo chiamiamo il nostro Vescovo si fa presente e ci viene ad incontrare e per questo ancora una volta lo ringraziamo. Gli ospiti della residenza Agnazzurri La Margherita di Botasi hanno ricevuto questa mattina la visita dei ragazzi delle scuole elementari di Ne. Dopo essersi radunati nel campo parrocchiale di Reppia, accompagnati dai loro animatori e anche dai parroci della zona pastorale, Don Paolo, Don Daniele, Don Maurizio e Don Stefano, hanno raggiunto la struttura dove hanno donato agli anziani un momento di serenità con racconti, canti, balli in gruppo e gli auguri per un 2019 sereno e ricco di gioie. La visita si è conclusa con la merenda e la promessa di rivedersi presto per un'altra giornata di festa insieme. Proseguiamo anche oggi con la nostra panoramica sui presepi allestiti nelle comunità della diocesi di Chiavari. A Santo Stefano del Ponte di Sesti Levante la Natività richiama i riferimenti forti della parrocchia e anche il quartiere di un tempo. Diversi giovani che si sono dedicati alla sua costruzione, noi siamo andati a vederlo.
È una vecchia foto di Sestri Levante, quella che prende vita nella natività allestita nella chiesa di Santo Stefano del Ponte. La cura dei dettagli porta l'occhio del visitatore a percorrere l'antico ponte, circondato dagli edifici della zona, alcuni storici, con i mestieri e le strade di un tempo, ancora senza asfalto. Al presepe hanno lavorato per 2 mesi e mezzo una decina di persone della confraternita di Nostra Signora del Carmelo. Le due case che sono da una parte del ponte e dall'altra, specialmente quella a destra che è la Villa Cattaneo, che è una villa molto antica che è stata riprodotta in scala nei minimi particolari con la sua cappella, di fianco alla quale passa appunto la processione di Nostra Signora del Carmine, che è la festa principale di questa parrocchia, che appunto rappresenta un po' la comunità parrocchiale che va in cammino verso la grotta. Quest'anno è stato aggiunto peraltro il Ponte Serlupi, quindi un simbolo anche di modernità della nostra città, e il circolo di Santo Stefano, quindi un momento anche ricreativo per la comunità. Realizzare il presepe è stato un momento di condivisione che ha visto la partecipazione di numerosi giovani. Lo spirito di squadra, essere insieme e coinvolgere anche dei giovani nella realizzazione di questo presepio. Sicuramente quindi uno spirito di amicizia e di ricordo anche di quanto sia importante portare in cammino il nostro simbolo, quindi la venerazione di cui ormai ricorre il 400° anno di questa celebrazione verso le vie di Sestri, quindi discendere dall'ex pieve di Santo Stefano del Ponte fino alla venerazione di Gesù che nasce, quindi il simbolo anche di una comunità sempre in cammino e quindi che poggia anche sui giovani nella realizzazione di questo momento di unità e simbolo del Natale. Il presepe di Santo Stefano del Ponte, vi ricordo, è aperto alle visite sino al prossimo 6 gennaio, dalle ore 15 alle 17:30 per quanto riguarda i giorni feriali, mentre dalle 15 alle ore 18 per quanto riguarda i festivi. Il Comune di Santa Margherita Ligure ha stanziato 71.900 euro per il volontariato cittadino. 40.000 euro sono stati destinati per diversi progetti in ambito sociale che la consulta del volontariato ha ripartito proporzionalmente. La cifra più consistente, 11.000 euro, è andata al progetto Emergenza presentato dalla Caritas, CAV, Banco di Solidarietà e Famiglie per l'Educazione. Somme tra i 5.500 euro e i 4.000 euro sono andati alla Mensa dei Frati, al centro diurno dell'Avo e all'Anfas. In aggiunta, la Giunta Comunale ha stanziato 20.000 euro da destinare alle pubbliche assistenze cittadine, cioè a Croce Verde e Croce Rossa, 10.000 euro ciascuna, e un contributo aggiuntivo a Caritas per 5.900 euro, Melograno 2.000 euro, Informa Disabili 2.000 euro e Anfas di nuovo 2.000 euro. Sono stati 110 gli enti, 64 appartenenti alle organizzazioni di volontariato e 46 alle associazioni di promozione sociale che hanno risposto alla richiesta di manifestazione di interesse promossa da Regione Liguria e sono stati ammessi alla coprogettazione di interventi pilota su tutto il territorio regionale in 3 precise aree di azione: anziani, disabili e giovani. La Giunta regionale ha dato il via libera all'erogazione delle risorse, circa 900.000 euro, stanziate a livello nazionale nell'ambito del nuovo codice del terzo settore per il sostegno al mondo del volontariato e all'associazionismo. Sono molto soddisfatta della partecipazione in massa del mondo dell'associazionismo e del volontariato, così ha affermato l'assessore Sonia Viale, che hanno costituito associazioni temporanee di scopo in una logica di rete, anche per non disperdere in 1000 rivoli le risorse destinate alle iniziative territoriali. Nei prossimi mesi tutta la progettazione dovrà essere monitorata nei contenuti per garantire il raggiungimento degli obiettivi. Ora spazio all'economia. Oggi vediamo alcune importanti novità introdotte dalla legge di bilancio 2019 approvata al fine dello scorso anno. La scheda della settimana può partire, la sigla di presentazione. Dal 2019 sarà riconosciuto un indennizzo a favore del commerciante che cessa l'attività consegnando la licenza in comune. L'interessato deve presentare all'INPS una specifica domanda, deve avere 62 anni, 57 se donna, e iscritto per almeno 5 anni nella gestione IVS dei commercianti. L'indennizzo è pari all'importo del trattamento minimo di pensione previsto per gli iscritti alla gestione IVS, che dal 2019 è pari a 513 euro. Sale a 15.000
€1.000 il limite di utilizzo del denaro contante previsto per l'acquisto di beni o prestazioni di servizi legati al turismo effettuati presso commercianti al minuto o agenzie di viaggio e turismo dalle persone fisiche di cittadinanza diversa da quella italiana e residenti in Europa o extraeuropee. Si ricorda che per le transazioni tra operatori italiani il limite per l'uso del contante resta a €3.000. Confermata l'applicazione della cedolare secca del 21% ai contratti stipulati nel 2019 relativi a unità immobiliari classificate nella categoria C1, negozi e botteghe, di superficie fino a 600 m2, escluse le pertinenze, e le relative pertinenze locate assieme. La cedolare non è applicabile ai contratti stipulati nel 2019 se al 15 ottobre dell'anno scorso risulti in corso un contratto non scaduto tra i medesimi soggetti e per lo stesso immobile interrotto anticipatamente rispetto alla scadenza naturale. Confermata dal 2019 l'applicazione di un'imposta sostitutiva IRPEF, addizionale regionale e comunale, pari al 15% del compenso derivante dall'attività di lezioni private e ripetizioni, svolta dai docenti titolari di cattedre nelle scuole di ogni ordine e grado. Si può comunque applicare l'imposta nei modi ordinari, sommando il compenso ricevuto agli altri redditi. I dipendenti pubblici devono comunicare alla propria amministrazione di appartenenza l'esercizio di attività extraprofessionali didattiche ai fini della verifica di eventuali incompatibilità. E modifiche anche in tema di fatturazione elettronica, in particolare sull'invio dei dati dei clienti al sistema tessera sanitaria per la dichiarazione dei redditi precompilata. Gli operatori sanitari non potranno scegliere di effettuare le fatture uguali per tutti i pazienti, ma dovranno attenersi a quanto richiesto dal singolo, e quindi se il cliente acconsente all'invio dei dati per il 730 precompilato, la fattura non potrà mai essere elettronica. Se il cliente chiede di non effettuare tale invio, la fattura dovrà obbligatoriamente essere elettronica. Successo di pubblico e di incasso per il concerto a sostegno dell'Unione Italiana Ciechi e Ipovedenti di Chiavari che si è svolto a Rapallo. Il ricavato servirà a migliorare i servizi per i non vedenti. C'eravamo anche noi. Musica senza barriere all'Auditorium delle Clarisse di Rapallo con E finalmente la neve. La serata ha visto il pienone di pubblico e un incasso di €1.300 che andrà a sostenere le attività dell'Unione Italiana Ciechi e Ipovedenti di Chiavari. Per offrire un servizio sempre più puntuale e per far sì che i nostri soci abbiano un punto di riferimento sempre più grande, che il mondo per le persone che non vedono vada sempre meglio, chiaramente dobbiamo anche affidarci al buon cuore delle persone. Però cerchiamo di offrire qualche cosa e ognuno mette a disposizione ciò che ha, ciò che sa fare. Sul palco i cantanti Nicolò Pagliettini e Francesca Baratta, i musicisti Gianluigi Maggi, Emilio Ranzoni, Dario Dodi, Fabrizio Pagliettini e Luciano Lanfranchi, e poi il coro Mani Bianche, realtà consolidata del territorio, un gruppo di una quarantina di bambini e ragazzi, alcuni con disabilità, che traduce le canzoni nella lingua dei segni e le rende fruibili alle persone sorde. Questo ci permette davvero di arrivare attraverso la musica a tutti, cioè la musica diventa veramente un veicolo di comunicazione, di abbattimento di barriere e di vera integrazione. Da un po' di anni che accompagno Nicolò e la sua famiglia in questi spettacoli bellissimi integrazioni, lo accompagno traducendo la musica nella lingua dei segni e accompagnando anche il coro Mani Bianche Chiavari Liguria, di cui la Titta è direttrice. A cantare anche il piccolo Jacopo Cioni, vincitore della Lanterna d'Oro 2018, un bimbo di soli 9 anni, è arrivato terzo allo Zecchino d'Oro quando ne aveva 6. Faccio teatro, recitazione presso la Quinta Praticabile di Genova. E la canzone che hai cantato questa sera? Ne ho cantate 3, si chiama 8:20, la notte di Natale e si dice così. Il coro Mani Bianche di Chiavari Liguria sarà uno dei protagonisti del Presepe Vivente che domenica si svolgerà a Statale di Ne in Val Graveglia. Il gruppo di cantori, arricchito dalla presenza straordinaria di alcuni bambini e ragazzi della Val Graveglia, si esibirà alle ore 16:30 all'interno della chiesa parrocchiale lungo luogo di arrivo del corteo che prenderà il via alle ore 14:30 dal piazzale dello stabilimento delle Fonti Santa Rita per attraversare il borgo alla riscoperta di antichi mestieri e tradizioni. E ora, come di consueto, andiamo a vedere la scheda degli appuntamenti per la giornata di domani. Può partire la sigla.
Appuntamenti in agenda per venerdì 5 gennaio, seconda edizione del trofeo della Befana di Scherma per gli ospiti dell'Anfas Tigullio Est, a partire dalle 14:30 nei locali della sede di via San Francesco a Chiavari, tutti in pedana con gli atleti della Chiavari Scherma. Prosegue il percorso di valorizzazione delle botteghe storiche e locali di tradizione di Sestri Levante. La seconda visita guidata ai negozi tradizionali è in programma con partenza alle 15 davanti all'ufficio informazioni turistiche di Corso Colombo. Ultimi giorni a Rapallo per visitare la 7ª mostra concorso Presepi a Rapallo, esposizione di presepi realizzati dai concorrenti con svariate tecniche e materiali. Organizzata dalla Proloco Terra e Mare, è aperta fino al 6 gennaio dalle 15 alle 18. In contemporanea, negli stessi orari, animazione per i bimbi insieme a Pamela e Vivian. Laboratorio per bambini anche al Santa Claus Village di Santa Margherita Ligure alla Casa degli Elfi, a partire dalle 16, tombola della Befana per i più piccoli con premi offerti dai commercianti. Alle 16:30 le vie del centro storico di Chiavari accoglieranno la Signora delle Nevi, spettacolo itinerante su trampoli in costume luminoso. Alle 18 a Villa Sottanis di Casarza Ligure, incontro letterario di presentazione del libro In nome di Santa Caterina, edito da De Ferrari. Sarà presente l'autrice Giuliana Algeri. A Coreglia Ligure, nella chiesa di San Nicolò di Bari, concerto natalizio a cura dei maestri Guido Ferrari all'organo, Luigi Colombini al sax soprano e Flavia Pozzi al flauto, inizio alle 20:45. Infine alle 21 all'Auditorium di San Francesco di Chiavari è in programma il concerto jazz del trombettista Enrico Rava, sarà accompagnato dal pianista Andrea Pozza. Da questa sera torna nel palinsesto televisivo di Telepace 1 al canale 15 del vostro telecomando la rubrica Sana Sanità, realizzata in collaborazione con il Comitato Assistenza Malati del Tigullio. La puntata pilota sarà un'intervista al presidente del comitato, Giancarlo Mordini, che sintetizzerà il percorso fatto nel 2018 con una serie di incontri sul territorio dal quale ripartire per questo 2019 appena iniziato. Sana Sanità va in onda tutti i giovedì alle 21:10 su Telepace 1 in diretta nel servizio. Ora una breve sintesi di questa prima puntata che potrete seguire fra pochi minuti. Il Comitato Assistenza Malati Tigullio riprende il suo cammino con l'obiettivo di rendere sempre più la popolazione partecipe ed informata sulle scelte in ambito sanitario. Lo fa anche attraverso la rubrica Sana Sanità, che da questa sera inaugura un nuovo ciclo di trasmissioni in onda su Telepace 1 al canale 15. La puntata iniziale servirà a ripercorrere l'anno trascorso, il 2018, in cui il Comitato ha promosso una serie di incontri sul territorio per illustrare le proposte di riorganizzazione della rete ospedaliera dell'ASL 4 contenute in un progetto stilato nel 2015 e recepito in parte dalla Regione Liguria. Il tour, iniziato e concluso a Chiavari, ha raccolto pareri ed opinioni di addetti ai lavori e non. Questo tour, questo giro nel Tigullio è andato molto bene. Siamo andati in giro in 7 città del Tigullio, siamo partiti da Chiavari, siamo arrivati a Calvari, a Carasco, poi a Sestri Levante, a Santa Margherita Ligure, a Rapallo e poi siamo tornati a Chiavari. In tutti questo peregrinare abbiamo incontrato tantissime persone, ho calcolato che abbiamo incontrato più di 1200 persone. Nella puntata d'esordio Roberto Costa intervisterà il presidente Giancarlo Mordini proponendo una sintesi degli spunti emersi nel corso degli incontri sul territorio, un punto di ripartenza per il comitato in un cammino in lenta ma costante evoluzione. È una riorganizzazione timida. Speriamo, ora stiamo aspettando, quindi le promesse sono un conto, poi ora bisogna vedere. Insomma, il Comitato chiede di procedere velocemente a fare tutto il possibile per dotare l'ospedale di Lavagna per reparti acuti. Però bisogna che la direttrice generale sia molto chiara e deve dire chiaramente che cosa ci deve stare a Rapallo, che cosa ci deve stare a Sestri Levante e come devono essere questi ospedali. Bene, quindi questa sera primo appuntamento che potrete seguire, Sana Sanità. Adesso l'ultima notizia del nostro giornale, perché tutto pronto per la seconda edizione del torneo di calcio Un sorriso nel cuore, trofeo Giovanni Bianchi, manifestazione organizzata per ricordare la prematura scomparsa di Joe.
Le partite si disputeranno sul campo Franco Celeri della Colmata Mare di Chiavari domani e sabato e vedranno impegnate 25 squadre provenienti da tutta Italia delle leve dal 2005 al 2009. Questa era l'ultima notizia del nostro giornale per questa sera. Al prossimo appuntamento con l'informazione, come sempre, rinnovato a domani alle ore 12:45 con il TG13. Io vi ringrazio per la vostra cortese attenzione e vi auguro una buona serata con i programmi della nostra rete. Arrivederci.